Eccolo sui dammi Si, era fatta giù NOOOOO Non ho parole Ma come cazzo Willy Polizia, accosta Ora Come sta gente Porca puttana No, è finito a terra su Avete ucciso mio Aspoltiamola all'ospedale, diamogli una mano Ma come cazzo Willy, te l'ho detto vai piano È un posto di blocco È bello sto blocco Dobbiamo assolutamente Portare il suo collega all'ospedale Ora c'era anche un medico Aspoltiamo se c'è un angioletto Non l'ho fatto Eh ma io te l'ho detto che non devi guidare tu Ma non frenare Io prevedo Prevedo, prevedo, prevedo Cazzo devi andare piano, te l'ho detto vai piano No, niente Vai nelle nuvole Ehi Eh sentolo, portiamo un attimo alla clinica Signor agente, lo accompagniamo anche noi Sì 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 Sì